intanto dopo dobbiamo tornare hai lasciato la marcia ti prendo pausto ma non siete cazzate va dai ma non c'è quel cazzo figaro no parte sì il momento state calmi e lì non trovi niente seconda non c'era questo era meglio c'è il vito dai che fai male vedi che l'ha già scavata tutta non c'è il vito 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 scendi giù giù Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti.